E concludiamo con la preghiera a Dio Creatore, composta da Papa Francesco, insieme a Dio Onnipotente, che sei presente in tutto l'universo, nelle più piccole creature. Tu che circondi con la tua felicità, tutto quanto esiste, riversa in noi la forza del tuo amore, affinché ci prendiamo cura della vita e della bellezza. Non nasce il pace, perché viviamo come fratelli e sorelle, senza nuocere a nessuno. O Dio dei poveri, aiutaci a riscattare gli abbandonati e i dimenticati di questa terra, che tanto valgono i tuoi occhi, risano la nostra felicità, affinché scontriamo il mondo e non lo deprimiamo, affinché eseguiamo le bellezza e non l'infinamento. A spese dei poveri e della terra, insegnaci a scoprire il valore di ogni cosa, a contemplare con stupore, a riconoscere che siamo profondamente uniti con tutte le creature nel nostro cammino, verso la tua luce infinita. Grazie perché sei con noi tutti i giorni. Sostienici per favore, nella nostra lotta per la giustizia, l'amore e la pace.